Oroscopo di domenica 13 novembre 2016. Amici single, situazione alquanto imbarazzante per voi oggi. Col vostro comportamento siete riusciti a far irritare anche una persona così mite come quella con cui flirtate. Non saprete proprio da che parte cominciare per farvi perdonare. Toro. Giornata movimentata quella di oggi per chi vive in coppia. In serata vi godrete un'uscita con gli amici per condividere il piacere di una pizzata e tante risate. Post-cena hot con una partner sensuale particolarmente propensa a condividere i più intimi desideri. Amici single, ci sono tante strategie e trucchi per sedurre la persona che vi attrae. Ma il modo migliore è quello più semplice, siate voi stessi, e non abbiate timore nel rivelare i sentimenti che provate. Gemelli. Se vivete in coppia, il vostro rapporto migliora giorno dopo giorno. L'intesa con la vostra metà si fa perfetta sia nelle cose della vita quotidiana che nell'ambito emozionale. Esplosione di sensualità sotto le lenzuola. Non sarà un'avventura o forse sì? Che si tratti di amore profondo o di un fugace incontro sensuale, per voi amici single. Tutto fa brodo. Siate pronti, in serata vi attende un'occasione da non perdere. Cancro. Il vostro rapporto di coppia sta attraversando un periodo di stanca che richiede di essere invertito. Avvertirete forte il bisogno di allontanare quel velo di malinconia che ricopre ogni momento della vostra giornata. L'allegra compagnia degli amici si rivelerà un'ottima cura. Se siete single, non fatevi prendere dalla tristezza ripensando ad una persona del vostro recente passato sentimentale. Oggi le stelle vi hanno riservato una sorpresa. Leone. Se vivete in coppia, state attenti a non cedere alle lusinghe di qualcuno che mira ad avervi. Lasciate che una fantasia erotica extraconiugale rimanga tale. L'intesa col partner è forte, e vi aiuterà a superare i. Cattivi pensieri. Amici single, le previsioni di oggi non lasciano intravedere novità sul fronte amoroso. Rinviate a tempi migliori il sogno di incontrare l'anima gemella. Come sempre accade in questi momenti, gli amici rappresentano la vostra ancora di salvezza. Vergine. Se vivete in coppia, col vostro inaspettato romanticismo sorprenderete positivamente la vostra partner. L'eccellente intesa sessuale troverà conferme in una serata sessualmente molto piccante. Per voi single, poco abituati a vivere relazioni sentimentali profonde, sentire il cuore battere forte sarà una sensazione nuova e piacevole. Grandioso feeling con la persona che amate. Bilancia. Se vivete in coppia, vi sentirete in perfetta sintonia con la vostra metà. Vi basterà pensare a qualcosa per trovare subito la sua pronta complicità. Non sarà certo una sorpresa trovare la stessa intrigante sintonia sotto le coperte. Per voi single, si prospetta una giornata meravigliosa con la persona con cui flirtate. Passione e sensualità nella camera di una pensioncina con vista mare d'inverno, se non è romantico questo. Scorpione. Anche se il vostro rapporto di coppia vi appaga, sentirete il desiderio di apportare qualche cambiamento per renderlo più stabile. Dovrete prendere una decisione importante che influenzerà il vostro futuro. Nella sfera sentimentale, non potete aspettarvi niente di buono se prima non riuscirete a scrollarvi di dosso i pensieri negativi. Amici single, oggi le stelle vi regaleranno sensazioni magiche. Tutto vi apparirà meraviglioso scoprendo che i vostri sentimenti vengono ricambiati dalla persona amata. Sagittario. Se vivete in coppia, non siate istintive nel prendere una decisione, ed accettate i consigli del partner. Non perdete la fiducia in voi stesse, le cose non sempre vanno come si vorrebbe. Le stelle sono favorevoli, e presto i vostri sogni potrebbero realizzarsi. Amici single, cosa ci può essere di più esaltante di trascorrere un'intera giornata con la persona che state corteggiando? Un giorno di ferie speso a conoscervi, vi regalerà momenti indimenticabili. Capricorno. Si prevede movimento nel vostro rapporto di coppia. Pronti ad partire per una nuova vacanza? Per voi che amate viaggiare e fare nuove esperienze in posti lontani, le stelle prevedono una nuova esperienza a breve. Intanto potete iniziare ad organizzarvi e volare con la fantasia. Amici single, oggi sceglierete di uscire fuori pista. E fare pit stop. Dedicare un po' di tempo per riflettere sulla vostra situazione sentimentale vi permetterà di avere una maggiore comprensione di voi stessi e del vostro futuro. Acquario. Se vivete in coppia, oggi ci sarà una specie di gara tra voi ed il partner pair. Rendervi felici a vicenda. Farete di tutto per esaudire vicendevolmente i desideri dell'altro. Se non è amore questo. La vostra scelta di essere single potrebbe essere messa in dubbio da qualcuno che, giorno dopo giorno, vi sta conquistando. L'ora di dire addio alla vostra vita libertina potrebbe suonare presto. Pesci. Se vivete in coppia, preparatevi a sostenere gli attacchi di una partner particolarmente sensuale. Una romantica cena a base di ostriche e champagne aprirà i festeggiamenti di un'importante ricorrenza. Finale compassione incandescente. Amici single, qualche piccola discussione con la vostra attuale compagna potrebbe rendervi pensierosi e farvi chiudere in voi stessi. Ma non preoccupatevi, il malumore sarà passeggero. Se il video ti è piaciuto metti mi piace, e iscriviti al canale per ricevere gli aggiornamenti. Grazie a tutti.